VIVA AL FUTURISMO Noi affermiamo che la magnificenza del mondo si è arricchita di una bellezza nuova. Usciamo dalla saggezza come da un bucio vuoto e gettiamoci come frutti pigmentati nella bocca torta aperta del vento. Diamoci un pastore ignoto, ma non già per disperazione, ma solo per colmare i profondi pozzi dell'assordo. L'infinito è monotono, persuasivo e nostalgico. Questi pesi, spessori, rumori, odori, turbini molecolari, catene e retti di corridoi, analogie e concorrenze, offresi, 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 ai miei amici, poeti, pittori, musicisti, rumoristi, futuristi. e Grazie a tutti.